Il torero negro Raffaele Santa Cruz Non ha intenzione di dargli retta Si applaude non tanto la tecnica quanto il rapporto tra l'uomo e l'animale Ognuno se ne va per i fatti suoi Volo numero 2 Ma che incassador questo Raffaele Ormai ha capito quello che ci vuole per il pubblico Aspira al record Farà la rivoluzione nell'arte della corrida E stuzzica la fiera finché riesce a combinarci E il volo numero 3 Niente di rotto Sulla pelle scura i libidi si vedono meno Raffaele è maestro del prendersi del cornate Farà cariera E viva Raffaele Sulla pelle scura i libidi si vedono meno Sulla pelle scura i libidi si vedono meno